Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Buonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù, noi siamo tristi la befana siamo tristi cappano siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pure a pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e va sto facendo un video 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 Quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Buonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Buonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il capodanno, siamo tristi per agosto siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e vai. Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il vero agosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. Non so, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Veragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi al Peragosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. E va. No, sto, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Paragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va! Sto facendo un video, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi a Peragosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto, sto facendo un video, sto facendo un video Quanto è triste la Befana, quanto è triste il vero agosto Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste Noi siamo tristi e malinconici Noi siamo tristi e malinconici Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana, quanto è triste la Buon Natale Quanto è triste, quanto è triste la Befana Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste E le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno Siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana Siamo tristi pure a Pasqua Siamo tristi, siamo tristi Siamo tristi E va Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il vero agosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste La Buon Natale Quanto è triste Quanto è triste la Befana Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Mi sento triste Mi sento triste E le feste Mi tirano giù E le feste Mi tirano giù Noi siamo tristi la Befana Siamo tristi il Capodanno Siamo tristi siamo per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pura pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e va no sto facendo un video sto facendo un video quante triste la befana quanto è triste per agosto quanto è triste il capodanno quant'è triste noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Buonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste. mi sento triste mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù noi siamo tristi la befana siamo tristi il cavo d'anno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pura pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e non sto facendo il video sto facendo video quante triste la befana quanto è triste per agosto quanto è triste il capo d'anno quanto è triste noi siamo tristi e malinconici noi siamo tristi e malinconici Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Buon Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. E va, no sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste. Mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pur a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Veragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. noi siamo tristi la Befana siamo tristi il capodanno siamo tristi per Agosto siamo tristi siamo tristi la Befana siamo tristi pure a Pasqua siamo tristi siamo lost stiamo andando c'è una lancivita che non lo so stiamo facendo un video stiamo facendo un video quanto è triste la Befana quanto è triste ilannio per Agosto e quanti drugs è il capodanno Quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici Noi siamo tristi e malinconici Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana, quanto è triste Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste Mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù noi siamo tristi l'abbè fama siamo tristi il capodanno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi l'abbè fama siamo tristi pura pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e va sto facendo un video quanto è triste la befana quanto è triste il vero agosto quanto è triste il capodanno quanto è triste noi siamo tristi e malinconici quanto è triste il capodanno quanto è triste la befana quanto è triste la befana quanto è triste babbo natale quanto è triste quanto è triste la befana quanto è triste il capodanno quanto è triste mi sento triste mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù noi siamo tristi la befana siamo tristi il capodanno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pure a pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e bianco stoo freddo video c'è un video! quant'è triste l'avefana quanto è triste il per agosto quant'è triste il capodanno quanto è triste noi siamo tristi è maliconici noi siamo tristi e malinconici quanto è triste Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Buon Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Veragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il Paragosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste A buon Natale quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Veragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Buon Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. no, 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 no Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste mi sento triste mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù noi siamo tristi la befana siamo tristi il capodanno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo Siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo il video, sto facendo il video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il vero agosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il Veragosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste La buona tale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Veragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la buona tale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il Paragosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste A buon Natale quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Veragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Buon Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. Sto facendo un video, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste noi siamo tristi e malinconici, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste. Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. E va, no, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste. Mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. E va, no sto, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il capodanno, quanto è triste. Mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi. E va, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il capodanno, quanto è triste. Mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi e malinconici, noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi al Peragosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il vero agosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il vero agosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi a Peragosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi a Peragosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Peragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. Sto facendo un video Quanto è triste la Befana Quanto è triste il Veragosto Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste Noi siamo tristi E malinconici Noi siamo tristi E malinconici Quanto è triste il Capodanno Quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana Quanto è triste La buona tale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la buona tale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Buon Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi, e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il vero agosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi, e malinconici, noi siamo tristi, e malinconici. Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana, quanto è triste la Befana, quanto è triste, la Bonatale, quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi a Peragosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste, e le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù. Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno, siamo tristi a Peragosto, siamo tristi, siamo tristi pura Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va. No, sto facendo un video, sto facendo un video. Quanto è triste la Befana, quanto è triste il Peragosto, quanto è triste il Capodanno, quanto è triste, noi siamo tristi. e malinconici. Noi siamo tristi e malinconici. Quanto è triste Capodanno, quanto è triste la Befana. Quanto è triste la Befana. Quanto è triste, babbo Natale. Quanto è triste, quanto è triste la Befana. Quanto è triste il Capodanno. Quanto è triste. Mi sento triste. Mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno siamo tristi per agosto, siamo tristi siamo tristi la Befana, siamo tristi pura Pasqua siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi e va Sto facendo un video, sto facendo un video Quanto è triste la Befana, quanto è triste il per agosto Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste Noi siamo tristi e malinconici Noi siamo tristi e malinconici Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana, quanto è triste Babbo Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste mi sento triste mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù noi siamo tristi la befana siamo tristi il capodanno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pura pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi stava tristi e non so sto facendo il video sto facendo o觉까 guante e cristiano agosto quanto è triste il capodanno quanti triste noi siamo tristi e male glchene ci veniamo tristi e melcheck nicchino quanto è Siamo si tristi la befana siamo tristi capodanno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pura pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e va sto facendo un video quanto è triste la befana quanto è triste il vero agosto quanto è triste il capodanno quanto è triste noi siamo tristi e malinconici noi siamo tristi e malinconici quanto è triste il capodanno quanto è triste la befana quanto è triste la buona tale Quanto è triste, quanto è triste la Befana, quanto è triste il Capodanno Quanto è triste, mi sento triste, mi sento triste E le feste mi tirano giù, e le feste mi tirano giù Noi siamo tristi la Befana, siamo tristi il Capodanno Siamo tristi per agosto, siamo tristi, siamo tristi la Befana Siamo tristi pure a Pasqua, siamo tristi, siamo tristi, siamo tristi No, sto facendo un video, sto facendo un video Quanto è triste la Befana, quanto è triste il vero agosto Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste Noi siamo tristi e malinconici Noi siamo tristi e malinconici Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste la Befana Quanto è triste la Befana, quanto è triste La Buon Natale, quanto è triste, quanto è triste la Befana Quanto è triste il Capodanno, quanto è triste Mi sento triste, mi sento triste e le feste mi tirano giù e le feste mi tirano giù noi siamo tristi la befana siamo tristi il capodanno siamo tristi per agosto siamo tristi siamo tristi la befana siamo tristi pura pasqua siamo tristi siamo tristi siamo tristi e va sto facendo il video sto facendo il video quante triste la befana quanto è triste il ferragosto quanto è triste il capodanno quanto è triste noi siamo tristi e malinconici noi siamo tristi e malinconici